Un ragazzino di 19 anni si scostò da Padova a Torino, è da qui che inizia la favola di Alessandro del Piero. Se ti saprei dimenticare, ma passa un attimo e tu sei, sei tutto quello che vorrei, incancellabile oramai. Sembrava un'altra storia che il tempo porta via con sé, tu non lasciarmi mai, tu non lasciarmi. E più mi manchi, più tu stai al centro dei pensieri miei, tu non lasciarmi mai. Ecco il piano! Incancellabile, con la tua voce e l'allegria, che dentro a me non va più via, come un tatuaggio sulla pelle. Ti vedo dentro gli occhi suoi, ti cerco quando non ci sei, sulle mie labbra sento la voglia che ho di te. Così profondamente mio, non ho mai avuto niente io, tu non lasciarmi mai, tu non lasciarmi. E più ti guardo, più lo sai, più che io mi innamoro.